l'isola entro in chiesa e lei è già lì al solito posto da quanti anni non posso ricordare avanzo lentamente per prendere posto il più lontano possibile dissimulando ciò che sento forse anche a me stesso nonostante le mie precauzioni la sua aura mi invade lei non se ne accorta non ha la minima sensibilità nell'avvertire la minima vibrazione dei corpi è una dote e una dannazione un amplesso a senso unico il mio forse la mente è stanca mi sta giocando uno scherzo ma lo stomaco non lo sa e accetta la sensazione la messa ha inizio l'organo espande nel silenzio una musica solenne che sembra intonarsi con i miei pensieri posso vedere la luce nera dei suoi capelli che si fa più intensa e vorrai che questo momento durasse in eterno un grido muto dell'anima mi urla dentro che è giunto il momento di dirle perché l'ho lasciata andare ero troppo giovane troppo ricco e troppo stupido allora almeno avessi amato qualcuno avesse almeno amato me la messa è finita e so cosa devo fare la chiamo per nome per la prima volta dopo anni sembra incredibile ma ne ho avuto il coraggio lei è accanto a me procediamo in silenzio l'accompagno a casa ti devo dire ma anche lei deve dirmi qualcosa stasera una storia solido al solo pensiero no non mi annoio va avanti ti prego prima tu ti ascolto un giorno naufragai il mare calmo nella luce dell'alba mi posò dolcemente sulla spiaggia di quest'isola cominciai a camminare tranquilla sulla sabbia calda lasciandomi accarezzare dai raggi del sole e con me portavo la mia perla unico regalo del mio sogno infranto guardavo oltre l'azzurro del mare in cerca di un saluto e sapevo che oltre le onde c'era un'altra isola dove qualcuno camminava a testa bassa pensando a me e a cosa avrei deciso della mia vita sapevo che il suo sorriso poteva raggiungermi superando qualsiasi ostacolo ma era necessario che fosse così lontani a lui la conchiglia a me la perla a lui le mani a me gli occhi a lui la fatica a me i pensieri e ricordavo i giorni passati là sull'altra sponda dove nessuno di voi ha mai osato arrivare a volte il cielo si faceva scuro e sapevamo che la tempesta ci avrebbe schiantati così si aggrappavamo all'unico albero esistente e le sue salde radici si salvavano fino a quando il pensiero di un nuovo uragano mi tormentava un giorno lui decise per me cominciò a costruire una zattera per portarmi via di lì lo vedevo fremere ma non di rabbia era deluso ma non di me guardava all'oceano e il suo silenzio era più pesante del mio dolore senza dir nulla salì con lui sulla zattera tenendo stretto il mio tesoro passammo indenne il mare sorprendentemente quando ripartì senza me sorrideva il suo era un sorriso amaro ma giusto non una lacrima non un gesto di disappunto solo un mare di verità tra me e lui solo un tesoro da salvare ora quando il cielo si oscura e i selvaggi si adunano per i loro riti confabulando in una lingua che non capisco mi sento sola ma felice mentre gli altri si stringono nelle capanne tenendosi al riparo io sola continuo a camminare sulla sabbia bagnata e lascio che la pioggia mi inondi di vita ogni tanto lui torna e resta un po con me insieme contempliamo ciò che abbiamo creato e diciamo sì così è giusto così doveva essere gli indigeni dal villaggio ci guardano senza capire eppure una volta ho creduto di trovare in uno di loro il sorriso e lo sguardo di un'emozione già vissuta ma l'indigeno si spaventò quando vide la mia perla brillare di luce propria così ora mi teme forse crede sia uno spirito folle che vuole nutrirsi del suo essere vorrei dirgli resta non ti farò del male ma se hai pazienza ti racconterò chi sono e potrai capire meglio chi sei tu gli parlerai di una bambina con il cuore più caldo del sole che ogni giorno scrutava questo stesso orizzonte aspettando qualcosa che la sorprendesse un giorno tra le onde apparve uno straniero e le chiese di andare con lui e lei semplicemente lo seguì nell'oceano aperto nuotavano fianco a fianco e lei capì subito che non ce l'avrebbe fatta ne poteva tornare indietro non disse nulla continuò a nuotare il viaggio durò a lungo quando lei perdeva le forze un gabbiano la sollevava in volo portandola avanti mentre lui neanche se ne accorgeva troppo impegnato a nuotare fu così che un giorno toccarono terra cosa cadde poi è un'altra storia perché la bambina intanto era diventata donna così gli parlerai ma l'indigeno non può stare con me il villaggio non approverebbe e lui lo sa ha paura del villaggio ho ancora la mia perla più splendente che mai e tra poco una piccola zattera apparirà all'orizzonte così procede la mia vita giorno dopo giorno senza che più nulla di sorprendente avvenga ogni tanto il pianto di un gabbiano mi ricorda qualcosa e allora sento di nuovo battere il mio cuore ma generalmente il mio cuore tace si è fatto silenzioso per non disturbare la quiete dell'isola e per non essere spezzato un'altra volta sì certo capisco è bella la tua storia io niente di importante figurati si è fatto tardi ormai arrivederci amore mio pablito la cucina era sporca e in disordine e il bambino nel seggiolone sembrava stonare con l'ambiente un raggio di luce quasi invocato lo colpiva in pieno ricciolo sgranando gli occhi pablo si allungava verso santiago troppo occupato a salvarsi dal pugno chiuso dallo zio sporco negro mulatto di merda gli urlava nelle orecchie una delle quali sanguinanti per le botte precedenti te la farò pagare sibilò santiago prima di imboccare l'uscio della cucina di corsa verso la salvezza fuori era freddo e santiago tremava per la rabbia e la stanchezza avrebbe detto a suo padre domani stesso vado in carcere e glielo dico e quando esce ci pensa a lui vedrai se non lo faccio oppure mi faccio giustizia da me ti prendo pugni io zio di merda e se fai del male a pablito t'ammazzo pablo rocca bocciato deve ripetere l'anno per la terza volta sai che paura come farò laurearmi recitava con enfasi un ragazzo biondo con grandi occhi azzurri nel piazzale della scuola davanti a una piccola folla divertita di compagni e primavera una primavera degli anni ottanta una qualsiasi di quelle profumate di nuovo nessuna novità per pablito continuava sganasciandosi e facendo gestacci il ragazzo additando col medio alla finestra della presidenza la piccola folla stanca di ridere con lui ma mai di lui si disperde per un pallone venuto chissà da dove e pablo si siede sui gradini con un bastoncino in bocca a mo' di sigaretta accanto a lui compare una ragazza dalla carnogione scura timida e grassottella con gli occhi e l'aria di non voler essere lì puoi sederti vicino a me non sono infetto fa lui con tono rassegnato ironico lei si siede accanto a lui come abbedendo a un ordine e per un po' stanno entrambe in silenzio guardando gli altri compagni rincorrere la palla urlandosi dietro insulti per mancato aggancio e tu non giochi pablo ha cambiato tono di voce adesso è dolce ti vergogni eh la ragazza all'improvviso è diventata rossa come la giacca che ha indosso e che si tiene ben stretta per coprire un corpo che non accetta si mi prendono in giro perché non ci vedo dice con un filo di voce agli occhi bassi pablo la guarda e la soppesa un attimo poi torna a guardare i giocatori però di stare seduta accanto a me non ti vergogni grazie sofia nessuno è mai gentile con me ma tu sì eppure sai di chi sono figlio sofia all'improvviso si sente al suo agio non è più lei quella sbagliata goffa brutta stonata col mondo ma quei ragazzi affannati che si sentono tanto eroici correndo dietro a un pallone mentre sospesa tra cielo e terra tra bene e male lei raccoglie frammenti d'esistenza dalla voce di pablo che adesso parla a ruota libera di sé della sua famiglia disgraziata di suo fratello santiago in galera per aver accoltellato un uomo per aver difeso lui ed è un mondo che si rivela con crudezza e verità a una ragazzina di 12 anni la campanella suonò mettendo fine alla ricreazione e sofia si alzò in piedi con la consapevolezza di valere qualcosa più di zero sorrise dovresti sorridere più spesso decretò paolo sofia è felice oggi il suo padre l'ha portata ad assisi sono stati insieme da soli ogni tanto ci vuole gli impegni dell'università lo tengono lontana da casa e poi è splendido passeggiare per l'antica cittadina a braccetto con l'uomo più bello del mondo raccontandogli la sua vita nuova le compagne di appartamento, i professori, le disavventure in discoteca e persino l'autostop tanto suo padre non si arrabbia mai né si preoccupa troppo perché di lei si fida il sole è fortissimo oggi e lei toglie la giacca e forte della sua carnagione scura si gode il sole e lo splendido paesaggio umbro dall'alto della rocca brulicante di gente che ha fretta di godersi questa prima domenica di maggio è in quel sole e in quel paesaggio che sofia apprende la notizia morto suicida gettandosi dall'alto di una rupe una rupe come quella dove sta lei quindi tutto un attimo e il sole non lo vedi più lo conoscevo certo ti sono andata a scuola insieme lui era più grande, ripetente come poteva essere altrimenti sai di chi era figlio? sofia cerca una risposta là fuori e rabbrividisce quando pensa di averla trovata no pablo sorriderò ancora come vuoi tu ma dove sei adesso? santiago seduto sulla panchina ha bevuto e gli gira la testa quando vede sofia gli dispiace farci vedere così ma lei è un'amica e capirà ciao sofia buonasera santiago tende la mano lasciando affiorare un vecchio tatuaggio fatto in carcere e lei gliela stringe sedendosi vicino all'ex galeotto senza timore sa che in fondo santiago ha un cuore d'oro e non le farebbe mai del male adesso sofia ha 40 anni e ha una figlia da crescere non è più timida e con il suo corpo con la sua miopia ha imparato a conviverci la sua famiglia il suo uomo la sua sicurezza guarda a santiago come a un bambino invecchiato e pensa che è migliore di tanta gente soprattutto di quelli che scappano appena sanno di chi è figlio ora devo andare amico stasera voglio scrivere di pablo le vie del mare civita vecchia luglio 1978 due donne si incontrano sul molo poco prima del tramonto manuela elegante e bella non ti mostra i suoi 50 anni a boccoli perfetti un abito verde intonato con occhi e mare sorriso distratto e malizioso come un filo di perle per mano un incornamento una bambina vestito rosso occhi neri sguardo adorante l'altra donna stanca e lontana occhi infossati e capelli grigi tristemente raccolti voce tremante manuela sei proprio tu in uno sguardo che vale un secolo si dipane il gomitolo del novecento attraverso guerre calde e fredde anni di piombo e di carta suffragi universali e vecchi merletti e questa bimba tua nipote no ada eines la nipote di mia sorella si è d'onore ai loro anni sulla panchina di legno ada appena sbarcata manuela stessa tratta all'inverso l'attraversata è stata lunga ma quanto tempo e tu ancora bellissima manuela abbassa gli occhi e tace non può dire lo stesso dell'amica ha capito con uno sguardo che i loro destini hanno seguito vie diverse ines all'entusiasmo del suo primo viaggio per nave misto a giusto orgoglio è magico attraversare il mare di notte con sia manolita si risveglierà al mattino nel paese che profuma di mirto e di avventura poco prima il signore del treno si è complimentato per una nonna tanto bella e giovane nessuno l'ha smentito e il viaggio è diventato un gioco da attrici consumate del resto lei la nonna vera non l'ha mai conosciuta ines adora la zia che gioca a carta e profuma di violette legge romanzi d'amore e usa un'intera collezione di santini come ferma pagina ogni sera recita il rosario e conosce tutti i misteri a memoria a volte racconta di quando era crocerossina e del suo fidanzato un pilota tanto bravo da volare in paradiso zia manolita ha il suo modo di spiegare le cose più difficili come il motivo di questo viaggio sua ragnese la sorella della zia è andata in cielo e ci sono faccende da sistemare il convento è di là dal mare e ora che ines è grande la mamma l'ha lasciata andare potrà trascorrere qualche giorno a santiodoro in una graziosa villetta la signorada è appena tornata dal battesimo del suo primo nipotino racconta quanto è stato difficile tirare avanti sola dopo la morte del marito un incidente sul lavoro e le acciaierie poi parla a voce più bassa enes intuisce le parole suicidio e assicurazione se le appunta mentalmente fingendosi distratta dalle onde ora manuele racconta qualcosa una vocazione inaspettata a tutti noi diceva che avrebbe fatto la cantante ma come niente lasciò che tagliassero i suoi lunghi capelli quanto a me i miei si accorsero che esistevo e poi studiare la sua vocazione fu la mia fortuna un velo sul viso una pausa e riprende Agnese ha sempre scritto di essere serena nella sua clausura l'ultima lettera è arrivata ieri il giorno dopo la sua morte non ho avuto ancora il coraggio di aprirla la zia ora è pensierosa Ines l'abbraccia è stata fortunata dice la signorada carezzando i capelli della bimba Ines sente il peso del silenzio e quello di una mano estranea come si chiama il suo nipotino signora? chiede lei sorride finalmente ha il nome di suo nonno un nome straniero che forse non ha mai sentito Jonathan il marito era americano ma si fermò per me a volte mi sono chiesta se ma non può dirlo ora guarda il mare è tardi se i nipoti si avviano al traghetto il ponticello di metallo risuona sotto i piedi oscillando ma Ines sente solo la voce del marinaio in divisa bianca che le dà il benvenuto a bordo la balaustra blu appiccica di salsedine ma per Ines è polvere di fata chissà perché pensa alle palline di naftalina del vecchio armadio dove dormono le volpi della zia l'odore di pesce colore il cielo di rosa salmone e il sole si immerse piano piano la cabina è speciale con l'oblò e i letti a castello la grande Ines sarà in marina e con la sua nave porterà la zia in America prima però si va a cena Ines è sicura che il capitano verrà in persona a salutare una signora così bella e forse l'inviterà a ballare poco dopo di nuovo in cabina la bambina avrebbe tante domande ma si è addormentata Manuela rimbocca le coperte abbassa la luce e si siede sul letto senza fare rumore prende una busta dalla borsa è indirizzata proprio a lei con mani tremanti apre l'ultima lettera di suor Agnese cara sorella in questi anni ti ho lasciato un fardello di problemi irrisolti non mi hai mai chiesto di chi fosse il bambino ti sei occupata di lui e anche ora di mia nipote come fosse la tua va bene così io sono morto al mondo ma oggi è accaduto qualcosa che mi costringe a gettare la maschera del tutto non credo di stare bene ho le vertigini al cuore sembra impazzito il male che facciamo torna a prenderci e la verità è che lui sta tornando lui l'uomo che ho amato è ucciso sì ucciso per un capriccio per vanità l'uomo che non doveva essere mio perché era già di un'altra ma non è questo il punto non si odiarlo lo perseguitai perché non volevo perdere il mio giocattolo non lo amavo non ho mai amato nessuno in verità forse lo sai ma quello che non sai è che quell'uomo morì nessuno abbandono mi inventai tutto dopo morì e per colpa mia andai a minacciarlo fin dove lavorava mi vide mi grittai in faccia che ero incinta e che avrei detto tutto a sua moglie quel giorno finì travolto da un carrello ricordo i suoi occhi spaventati quel giorno permisi che andasse al lavoro con l'inferno nel cuore e oggi l'inferno è venuto a me durante la messa un battesimo di suo nome nessuna coincidenza solo la certezza di un segno ora tocca a me morire e senza aver mai veramente vissuto lo so non ho il diritto di chiedere preghiera e ne perdono addio sorella Manuela resta immobile solo pochi minuti la piccola dorme in pantofola e vestaglia esce sul ponte fa freddo adesso freddo e buio lontano una piccola luce forse una stella forse un pescatore solitario nessuno mai lo saprà nel pugno la lettera è diventata piccola e inoffensiva Manuela apre la mano e la lascia andare giù ora zia Manulita guarda l'oblò dietro il vetro bugie e frammenti di una vita si mescolano con l'acqua nera salata come le lacrime Ines sogna paesi mai visti Manuela chiude gli occhi ha deciso al ritorno ballerà col capitano della nave fino all'alba e la luce e la la luce non è la luce ma e la luce e la luce per la luce e la luce Grazie a tutti.